Benvenuti a Casimiri Radio, lo spazio dedicato ai podcast dell'Istituto Casimiri di Gualdo Tadino. Benvenuti al primo episodio della rubrica Fili di parole, dedicata alle etimologie. Sapete? Noi siamo il risultato di quel lungo viaggio compiuto nei secoli da tutte quelle parole che spesso utilizziamo senza pensare in modo automatico. Parole che consumiamo senza cogliere il significato profondo. Certo, si può anche vivere ignorandolo, ma forse, una volta scoperto il filo che ci lega al passato, ne avremo maggiore consapevolezza e sapremo quali sono i significati profondi che, a distanza di anni, si nascondono e vivono ancora nelle parole. Oggi parleremo di due parole i cui concetti che esprimono sono legati tra loro, perché nel loro generarsi l'una precede l'altra, e la seconda non può esistere senza la prima. Le parole sono notte e tramonto. La parola notte deriva da noctem, accusativo singolare del sostantivo latino nox noctis. Nox significa letteralmente tempo nel quale sparisce la luce, dalla radice indoeuropea nec noc, che va ad indicare l'idea di danno. Si sono formate poi altre parole, che però presentano quasi lo stesso significato. Nocere, che significa nuocere, e necare, che significa uccidere, e anche il sostantivo nex, che significa uccisione e morte. Inoltre, in latino, il verbo necare significa uccidere, perché nei tempi più antichi la notte era caratterizzata dal buio totale, ed era l'arco di tempo più pericoloso dove gli uomini avevano più paura. Tale radice è confluita con delle variazioni anche in alcune lingue straniere, come ad esempio il tedesco con Nacht, l'inglese con Night e il francese con Nuit. La parola tramonto deriva dal latino trans, che è un mons montis, cioè monte, e significa letteralmente andare al di là del monte, indicando quindi l'effettivo movimento compiuto dal sole quando si nasconde dietro di esso. In italiano, all'interno della parola tramonto, non troviamo un vero e proprio riferimento alla parola sole, a differenza delle altre lingue in cui il termine si è mantenuto in unione ad altre parole. Per esempio, si pensi alla parola inglese sunset, formata dalla parola sun, che significa sole, unita alla parola set, che significa sistemarsi, o al tedesco der Sonnenuntergang, con la parola sonne, che significa sole, unita alla parola untergang, che significa caduta, oppure al francese coucher du soleil, dove troviamo la parola soleil, che significa sole, in aggiunta a coucher, che significa coricarsi o andare a dormire. Siamo arrivati alla fine del primo episodio della nostra rubrica dedicata alle etimologie. Alla prossima puntata!